Buenos días. Buongiorno, Eh, el día de hoy vamos a continuar con la serie que hemos iniciado. oggi parleremo della serie che abbiamo iniziato. La serie se llama Sígueme. La serie si chiama Seguimi. Y esta mañana vamos a entender Questa mattina capiremo qué significa ser un pescador de hombres cosa significa essere un pescatore di uomini y cómo llegamos a convertirnos en pescadores de hombres. e come possiamo arrivare a convertirci in pescatori di uomini. Recuerden que esa fue la promesa que Jesús les dio a sus discípulos. Ricordate che è stata quella la promessa che Gesù ha dato ai suoi discepoli. Jesús les dijo, si ustedes me siguen, Gesù le ha detto, no? Se voi mi seguite, yo voy a hacer de ustedes pescadores de hombres. io farò da voi pescatore di uomini. Y ese es el propósito por el cual seguimos a Jesús. E questo è il proposito per il quale seguiamo a Gesù. La idea es que cada cristiano, La idea è che ogni cristiano, cada seguidor de Jesús, ogni seguitore di Gesù sea un pescador de hombres. sia un pescatore di uomini. Y si es que hay cristianos que no lo son, E se ci sono cristiani che non lo sono, es porque no se ha cumplido el propósito de ser discípulo de Jesús. è perché non si è compiuto il proposito di essere discepoli di Gesù. Recuerden que Jesús les dijo en Hechos 1:8, Ricordatevi che Gesù le ha detti en el libro de Hechos, capítulo nel 1, libro verso dei 8. Hechos de los Apóstoles, el Atti degli Apostoli, capítulo 1, verso 8. capitolo 1, versetto 8. Jesús les prometió que recibirán poder Gesù le ha promessi che riceverete potere cuando venga sobre nosotros quando venga su di noi el Espíritu de Dios. El texto dice, recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros. Si lo leemos en el texto, por favor. ma voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi. Y me seréis E mi testigos sarete testimoni en Jerusalén, en in Samaria. Gerusalemme e in tutta la Giudea e Samaria e fino all'estremità della terra. Jesús prometió a sus discípulos E Gesù ha promesso ai suoi discepoli que el Espíritu de Dios che lo Spirito di Dio vendría sobre nosotros. verrà su di noi. Recuerden que en el Nuevo Testamento Ricordatevi che nel Nuovo Testamento hay dos actividades básicas del Espíritu Santo, ci sono due attività basiche del Espíritu Santo dello Spirito Santo en la vida del creyente. nella vita del credente. Van a encontrar dos formas de expresión Troverete due forme di espressione referente al Espíritu Santo y el creyente. che si riferisce allo Spirito Santo Y e al el credente. Y muchos confunden estos textos. E molti confondono questi testi. Estas dos expresiones son Queste due espressioni sono el Espíritu Santo en el creyente lo Spirito Santo nel credente y el Espíritu Santo sobre el creyente. e lo Spirito Santo sul credente. Cuando encuentren en las Escrituras Quando troviamo nelle scritture que el Espíritu Santo en el creyente che lo Spirito Santo è nel credente, está hablando del nuevo nacimiento. sta parlando sul Nuovo Testamento. Nuevo nacimiento. La nuova nascita. Está hablando de convertirnos en hijos de Dios. Sta parlando di convertirci in figli di Dio. Y cuando encuentren en la Biblia E quando troviamo nella Bibbia el Espíritu Santo sobre los creyentes, lo Spirito Santo su di noi, está hablando específicamente sta parlando specificamente sobre el bautismo del Espíritu Santo. sul battesimo dello Spirito Santo. Está hablando sobre ser llenos del Espíritu Sta Santo. parlando sulla pienezza dello Spirito Spirito Santo, no? El texto de Hechos 1:8, Il testo di Hechos Atti 1:8, 8, Jesús está diciendo Gesù dice que recibiríamos poder che riceverete potere cuando venga. ¿Dice en nosotros o dice sobre nosotros? quando venga in nosotros o dice su di voi. Dice sobre nosotros. Dice su di noi.
no está hablando del nuevo nacimiento. non sta parlando sul nuovo Nacimiento. sulla nuova nascita, Está hablando de un poder especial de Dios sta parlando su un potere speciale di Dio que viene sobre la vida nuestra che viene sulla nostra vita con un propósito específico. con un proposito specifico. Y Él lo menciona allí. E lui lo dice lì: Me serán testigos mi sarete testimoni en todo lugar de la tierra. in tutti i luoghi del pianeta. El deseo de Jesús Il desiderio di Gesù es ser testigos suyos. è essere testimoni sui. Ahora, un testigo Allora, un testimonio es alguien è qualcuno que ha visto ciertos acontecimientos. che ha visto certi acontecimenti. Sí, ciertos sucesos, ciertos certi- acontecimientos. Certi successi. Ahora, nosotros no hemos andado con Jesús, Noi non siamo andati con Gesù, no somos testigos oculares de No. su vida terrenal, non siamo testimoni oculari della sua vita terrenale, pero Jesús sigue obrando hoy en día en nuestras vidas. però Gesù continua a lavorare nelle nostre vite, a essere presente nelle nostre Entonces sí podemos ser testigos de esas cosas que Dios hace en nosotros hoy en día. vite. Allora noi possiamo essere testimoni di quello che Gesù Cristo fa nelle nostre vite. Ahora, el deseo más grande de Jesús Allora, il desiderio più grande di Gesù es ser testigos suyos. è essere testimoni suoi, Que cada uno de nosotros che ognuno di noi seamos testigos de Él. possiamo essere testimoni di Lui. Eso es ser un pescador de hombres. E quello è essere un pescatore di uomini. La promesa de Mateo capítulo 4, La promessa di Matteo capitolo 4, el verso 18, solo yo lo voy a versetto leer. 18, Pasando Jesús junto al mar de Galilea, passando Gesù sul mare di Galilea, vio a dos hermanos, vide a due fratelli, Simón llamado Pedro Simon chiamato Pietro y su hermano Andrés, e suo fratello Andrés, que echaban la red en el mar che tiravano la rete nel mare porque eran pescadores. perché erano pescatori, Y les dijo, e gli dice: vengan en pos de mí, venite da me, verso síganme seguitemi y yo haré de ustedes e io farò di voi pescadores de hombres. pescatori di uomini. ¿Cómo nos convertimos entonces en pescadores de hombres? Allora, come facciamo a convertirci pescatori di uomini? Número uno, Numero uno, sé un discípulo de Jesús. essere un discepolo di Gesù. Es lo primero que tenemos que È hacer. la prima cosa che dobbiamo fare. Y este consejo E questo consiglio es para todos. è per tutti. Para los que no son creyentes Per tutti quelli che non sono credenti y para los que somos creyentes e también. per quelli che anche sono credenti. Tal vez tú me puedas decir, Può darsi che tu mi dici: pastor, yo soy creyente, pastore, io sono credente. ya soy un discípulo de Io Jesús. sono già un discepolo di Gesù. Pues déjame darte una mala noticia. Però lasciami darti una brutta notizia. No todos los creyentes Non tutti i credenti son discípulos de sono Jesús. discepoli di Gesù. No todos los hijos Non tutti i figli son hijos obedientes. sono figli ubbidienti. Todos son hijos, Tutti siamo figli, pero hay hijos obedientes. però non figli ubbidienti. Y hay hijos desobedientes. E ci sono i figli anche disubbidienti. Hay hijos fieles Ci sono i figli, E ci sono i figli fedeli y hay hijos infieles. e quelli infedeli. Todos somos hijos Tutti siamo y figli. Dios nos ama a todos por igual. E Dio ci ama a tutti per lo stesso. Pero se agrada de algunos Però gradisce di qualcuno más que de otros. più di qualcuno altro. Nos ama a todos por igual. Ci ama a tutti, Por igual nos ama. ci ama tutti per le stesse. Pero se agrada más de algunos que de otros. Però gradisce di più di qualcuno che di altri. Ustedes recuerdan la parábola del hijo pródigo, ¿verdad? Voi ricorderete la parabola del figlio prodigo, no? No voy a entrar mucho en detalles porque no es Non el voglio tema. approfondire troppo nei dettagli, no? Pero el padre amaba a los dos hijos. Però il padre amava a tutti e due i figli. Ustedes saben que el hijo menor se fue de casa. Voi sapete che il figlio minore è andato via di casa.
gastó todo el dinero, malgastó todo el dinero Ha speso tutto il dinero que le dio su che padre. le dio suo padre, Pero cuando él estaba perdido, però quando lui era perso, su padre lo amaba igual. suo padre lo amava lo stesso. El amor de su padre L'amore del suo padre no había disminuido, non era cambiato, non era diminuito. aunque él estaba perdido, Anche lui era perso. aunque hacía cosas malas, Anche lui faceva delle cose cattive. aunque malgastaba el dinero que su padre le Anche dio. spendeva questi soldi in cose vane. Pero su padre lo seguía amando igual. Però suo padre continuava a amarlo lo stesso. ¿Y cómo podemos saber eso? Però come possiamo sapere quello? Porque cada día Perché ogni giorno el padre se ponía en la puerta de su casa, il padre si metteva davanti alla porta della sua casa, pensando, pensava, tal vez hoy sea el día que regrese. può darsi che oggi sia il giorno che lui torni. Y qué bueno que cuando su hijo regresó, Però che bello che quando il suo figlio è tornato a casa, el padre estaba allí esperándolo. il padre era lì presente, a aspettarlo. No todos los hijos de Dios Non tutti i figli di Dio son discípulos de Jesús. sono discepoli di Gesù. Solo aquellos que hacemos discípulos, Solo quelli che fanno dei discepoli, solo aquellos que somos pescadores de hombres, solo quelli che siamo pescatori di uomini, somos discípulos de siamo Jesús. discepoli di Y ese es Gesù. el deseo de Dios, E quello è il desiderio di Dio, que seamos pescadores de che hombres. noi possiamo essere pescatori di uomini. Número 1. Numero 1. ¿Cómo me convierto en un pescador de hombres? Come posso diventare un pescatore di uomini? Debo convertirme en un discípulo de Jesús. Devo diventare un discepolo di Gesù. Debo comenzar a hablar a otras personas de lo que Dios ha hecho en mi Devo vida. iniziare a parlare a tutte le persone che trovo di quello che ha fatto Gesù nella mia Es vita. la mejor forma de ser testigos de Jesús. È il miglior modo di essere testimoni di Gesù. La pasión que hay en nuestro corazón La passione che c'è nel nostro cuore es una de las cosas más importantes. è una delle cose più importanti Que siempre, che sempre lo voy a decir una vez más, que siempre nos mantiene motivados. ci tiene motivati. Si alguna vez te desanimas, Se qualche volta tu ti scoraggi, es porque estás perdiendo tu pasión è por perché Cristo. stai perdendo la tua passione per Cristo. La Biblia lo llama el primer amor. La Bibbia lo chiama il primo amore. Tal vez es lo que estás viviendo ahora. Può darsi che tu stai vivendo adesso. Déjame darte un consejo. Lascia che io ti dia un consiglio. Nunca pierdas esa pasión por Dios y su obra. Non perdere mai questa passione per Dio e la sua opera. En el libro de Apocalipsis, Nel libro di Apocalissi, Dios le dice Dio le dice a una iglesia: a una chiesa: tengo algo en contra de ti. tengo qualcosa in contro tuo. Ustedes son teólogos, son estudiosos de mi palabra. Voi siete teologi, studiosi della mia parola. Son tan estudiosos Sono tanto studiosi y tan celosos de mí, e tanto geloso di me, tan celosos de la doctrina, sono gelosi anche della dottrina, que han descubierto, han desenmascarado a los falsos maestros y profetas. che hanno smascherati ai falsi profeti. Pero tengo algo en contra de ustedes. Però ho qualcosa in contro di voi. Ustedes ya no me aman como antes. Voi non mi amate più come prima. Ya no tienen esa pasión que antes tenían. Non avete più quella passione che prima avevate. Y por eso yo estoy en contra de Per ustedes. quello che sono incontro di voi. Porque aunque saben mucho de mi palabra, Perché anche se voi sapete tanto della mia parola, ya no tienen ese primer amor, non avete quel primo amore. con que es eso que antes tenían hacia mí. È quello che avevate prima in confronto mio. Esa pasión que ardía en sus Quella corazones passione che ardeva nel vostro cuore. por predicar el Per Evangelio, predicare il por hacer Vangelo. Per discípulos. fare discepoli. Ahora solo discuten de doctrina. Ora solo discutete di dottrina. Ahora son maestros, Adesso siete diventati maestri. pero ya no predican como Però antes. non predicate come Ya prima. no hacen discípulos como Non fate antes. più discepoli come Ya no hay prima. ese fuego, esa pasión. Non c'è più quel fuoco, quella passione.
sono. Por eso estoy en contra de ti. Per quello che sono in contro di Porque voi. aunque conoces mi palabra, Perché anche se tu conosci la mia parola, ya no me amas como non mi antes. ami come prima. Ya no estás tan enamorado de mí como antes. Non sei più innamorato da me come prima. La primera cosa La prima cosa que debemos hacer che dobbiamo fare para convertirnos en pescadores de per hombres convertirci in pescatori di uomini es convertirnos en discípulos de Jesús. è diventare discepoli di Gesù. ¿Cómo me hago discípulo de Jesús? Come divento discepolo di Gesù? Doy el primer paso Do il primo passo para predicar el per Evangelio predicare l'Evangelo y luego hacer discípulos. e poi dopo faccio discepoli. Nunca serás un pescador de Non hombres sarai mai un pescatore di uomini si es que no inicias, se non inizi, si es que no das el primer se non paso, dai questo primo passo, si no eres un testigo de Jesús. se non sei un testimone di Gesù. Tal vez tú pienses, Può darsi che tu stai pensando adesso, yo no conozco mucho de las io escrituras. non conosco niente delle scritture. No importa. Non importa. Sé como esta mujer samaritana Sei come questa donna samaritana, que no conocía mucho de las escrituras. perché lei non conosceva niente delle scritture. Pero cuando ella supo que Jesús era el Mesías, Però quando lei sappi che era que Gesù il Jesús Messia, era el Mesías, ella regresó a su ciudad lei tornò alla sua città y comenzó a decirle a la gente, e cominciato a dire alla gente: he conocido a un hombre ho conosciuto una persona que me ha dicho mi verdad. che mi ha detto la mia verità. Me parece que es un profeta, Mi sembra che è un profeta. pero él me ha dicho Però lui mi ha detto que es el Mesías venidero. che è il Messia che deve venire. Y yo creo que es verdad, Io credo que es vero, verdad. che è vero. Vengan, Venite, vengan, escúchenlo a él, venite, ascoltatelo. porque él es el Mesías. Perché lui è il Messia. Miren, su predicación no fue una predicación teológica. Guardate che la sua predicazione non è stata una predicazione teologica. Ahora, escúchenme bien. Adesso ascoltatemi. No estoy diciendo Non sto dicendo que no debemos estudiar las che non escrituras. dobbiamo studiare le scritture. Ustedes saben Voi sapete que a nosotros, che a noi, como iglesia, come Chiesa, nos encanta ci piace estudiar las escrituras studiare, a profundidad, approfondire le sin scritture, perder senza perdere nuestra pasión la nostra passione por Dios y su reino. per Dio e il suo regno. Pero esta mujer Però questa donna solo predicó solo predicò de manera sencilla. di un modo semplice. Vengan, Venite, conozcan a este hombre. conoscano questo uomo. Él me ha dicho mi verdad. Lui mi ha detto la mia verità. Yo creo que Él es el Mesías. Io credo che lui sia il Messia. Vengan, quiero que lo conozcan. Venite, voglio che voi lo conosciate. Y ustedes saben que mucha gente vino a escuchar a Jesús por el testimonio de esta mujer. E voi sapete che molti venirono a cercare Gesù per il testimone di questa donna. Y mucha gente decía ahora, E molta gente diceva adesso, en esta ciudad, in questa città, ya no creemos solo por el testimonio de ella, già non crediamo solo per il testimonio della donna samaritana, sino porque nosotros mismos también lo hemos escuchado. è perché noi stessi l'abbiamo sentito. Y mucha gente E molta gente en esta ciudad, si no me equivoco, de Sicar, in questa città di Sicar conoció a Jesús como el Mesías ha conosciuto a Gesù come Messia por medio de una mujer per mezzo di una donna marginada por la sociedad. Marginada por la sociedad, marginata per la città. menospreciada, Era de menos valor, sottovalutata porque era una mujer de mal vivir. perché era una donna che si comportava Vivía mal, una male, prostituta, algo así. era una prostituta. A mí me llama mucho la atención A me mi stupisce cómo Dios escoge a la gente. come Dio sceglie le persone. Por eso es que hay un texto en la Biblia Per quello che c'è un testo nella Bibbia que dice que Dios llama lo vil y lo menospreciado del mundo. che dice che Dio chiama lo vil e lo menospreziato Del mundo para avergonzar a los grandes y a los poderosos y a los ricos del mundo. per svergognare ai ricchi del mondo, no? Ai Sì. poderosi. Y Dios usa a esta mujer E Dio usa questa donna para que toda una ciudad escuche de Jesús. perché tutta questa città senta Gesù.
Todos hemos leído el libro de Hebreos capítulo 11. Tutti abbiamo letto il libro di Ebrei, capitolo 11. Habla acerca de la fe. Parla sulla fe. Algo muy interesante en este capítulo. C'è qualcosa di interessante in questo capitolo. Cuando empieza a hacer la lista de los héroes de la fe, Quando scrive la lista degli eroi della fede, no habla de gente del Nuevo Testamento. Es curioso que habla de los antiguos, del Antiguo Testamento. non parla di gente del Nuovo Testamento, è curioso perché parla della gente dell'Antico Testamento. Y dentro de esa lista de los grandes hombres de fe, E dentro di questa lista dei grandi uomini di fede, habla de una mujer llamada Rahab. parla di una donna chiamata Rahab Y dice, por la fe, e dice per la fede, Rahab, la ramera. la ramera. Es curioso porque la Biblia describe inclusive el oficio que ella tenía antes de conocer las cosas de Dios. È curioso perché la Bibbia descrive chiaramente anche l'ufficio che questa donna aveva, no? Dice Rahab la ramera, por la fe salvó a Dice los Rahab la espías. ramera che per la fede salvò agli spie, A los espías que fueron a la tierra prometida. alle spie che sono andati alla terra promessa. Mientras más difícil sea Mentre più difficile sia la vida de una persona, la vita di una persona, más es la gloria de Dios più sarà la gloria di Dio cuando transforme esa vida. quando trasforma quella vita. Así que no te preocupes si estás hablando a alguien que es muy difícil È per quello che non ti devi preoccupare che quando tu parli con una persona che è molto difficile o que es muy pecadora, e che è molto peccatora, porque Dios se va a glorificar en esa persona. perché Dio si glorificherà in quella persona. Mucha gente en mi barrio, Molte persone nella mia via, cuando yo era muy joven, quando io ero molto giovane, porque todavía soy joven, perché ancora sono giovane, pero cuando era un poco más joven, però quando ero un poco più giovane, hace muy poquitos años atrás, sarà pochi anni fa, cuando tenía 18 años, quando avevo 18 anni, en el barrio mío donde yo vivía, nella casa dove io abitavo, nel quartiere, muy pocos esperarían que yo sea un cristiano. molti aspetterebbero poco di sapere che io sia un cristiano. Mucha gente en mi barrio me veía muy mal. Molte persone nel mio quartiere Me veían muy mal, mi vedevano molto male porque yo era un chico muy malo. perché io ero un ragazzo molto cattivo. Los papás no querían que sus hijos se junten conmigo. E i genitori di quelle persone non gli piaceva che andassero con me, no? Le decían a sus hijos, no te juntes con César. E le dicevano ai suoi figli, non state vicino a Cesare, Él es muy malo. perché lui è molto cattivo. Te va a enseñar cosas malas. Imparerai cose cattive di lui, Así que aléjate de él. così che devi allontanarti di lui. Cuando jugábamos el fútbol en la calle, Quando giocavamo a calcio nelle strade, los papás veían a sus hijos conmigo i genitori guardavano che erano vicino a Cesare y decían, venga para acá, venga para acá. e li chiamavano, venite, non state vicino a lui. Pero Dios me llamó. Però Dio mi ha chiamato, Porque Él tenía un propósito con mi vida. perché lui aveva un proposito con la mia vita. Y después de poco tiempo, E dopo un po' di tempo, los papás del barrio mío i genitori di questo quartiere decían a sus hijos, dicevano ai suoi figli, vaya con César, andate con Cesare, vaya que te lleve a la iglesia. andate con Cesare che ti porta in chiesa, Porque si ese desgraciado cambió, perché se quel disgraziato è cambiato, tu vida también puede cambiar. Vaya que te lleve a la anche tu iglesia. potresti cambiare, vai, che ti porti in chiesa. ¿Qué es lo primero que debemos hacer Cosa è la prima cosa che dobbiamo fare para convertirnos en pescadores de hombres? per convertirci in pescatori di uomini? Hacernos discípulos de Jesús. Dobbiamo farci discepoli di Gesù. Eso significa Quello significa ser obedientes a Él, essere ubbidienti a Lui, ser estudiosos, suyos. essere studiosi,
empezar a ser testigos de Él. Cominciare a essere testimoni di Lui. Para eso necesitamos también del poder de Dios en nuestras vidas. E per fare quello abbiamo bisogno di avere il potere di Dio sulla nostra vita. Ser llenos del Espíritu Essere Santo ripieni dello Spirito y recibir poder de Dios e ricevere il potere di Dio y ser testigos eficaces de e Dios. essere testimoni efficaci di Dio. Para comenzar, Per cominciare no necesitas mucha teología. non hai bisogno di tanta teologia. Hubo un ciego C'era un cieco que Jesús sanó. che Gesù ha guarito. Luego los religiosos, los fariseos, comenzaron a hacerle muchas preguntas. Dopo i religiosi di quei tempi, i farisei di quei tempi cominciarono a fargli delle domande. ¿Quién te sanó? Chi è che ti ha sanato? Porque Chi è che ti ha guarito? porque era un ciego de nacimiento. Perché era un cieco della nascita. Ahora él podía ver Adesso lui poteva vedere y todo el pueblo estaba maravillado de ese milagro. e tutta la città era stupita di quei miracoli, no? Y los religiosos le hacían muchas preguntas. E i religiosi di quei tempi gli facevano troppe domande. Ese hombre que te sanó Quell'uomo che ti ha guarito es un pecador è un peccatore porque te sanó en día de reposo. perché ti ha guarito il giorno di riposo. Y este ciego respondió a los estudiosos de la ley. E questo cieco ha risposto agli studiosi della legge, no? Eran maestros de la ley. Erano maestri della legge. Este ciego no sabía mucho, Questo cieco non sapeva niente, pero les respondió así. però gli dice così: Si es pecador, se lui è un peccatore, yo no lo sé. io non lo so. Lo único que sé, Lo unico che posso dirvi que antes yo era ciego è che prima io ero cieco y ahora puedo ver. e adesso posso vedere. Yo no sé mucho de teología. Io non so tanto di teologia, non so niente. Yo no conozco mucho de la ley. Io non conosco niente della legge. Pero lo único que yo sé ahora Però lo unico che io so adesso es que antes yo era ciego, è che prima ero cieco, pero ahora puedo ver. però adesso posso vedere. Yo no sé mucho de la Biblia, Io non so niente della Bibbia, pero lo único que yo sé, però c'è una cosa che so, que antes yo era borracho, che prima ero un ubriacone ahora ya no me gusta beber licor. e adesso non mi piace più. Antes decía muchas palabras feas, Prima dicevo tante parolacce, ahora ya no se me salen esas palabras. adesso non mi vengono più quelle parole. Antes golpeaba a mi esposa, Prima io maltrattavo a mia moglie, ahora ya no lo hago. adesso non lo faccio più. Antes mis hijos me tenían miedo, Prima i miei figli avevano paura di me, ahora se alegran cuando llego a casa. adesso gioiscono quando io arrivo a casa, Ya no se esconden debajo de la cama. non si nascondono sotto il letto. Lo único que yo sé, Lo unico che io so que antes era así che prima ero così y ahora mi vida está siendo transformada por e el poder de adesso Dios. la mia vita sta essendo trasformata per il potere di Dio. Eso es lo primero que debemos hacer, E quella è la prima cosa che dobbiamo fare, porque no tenemos mucho conocimiento todavía, perché non abbiamo ancora il conoscimento adatto, pero hay algo que debe quedar en claro. però c'è qualcosa che deve rimanere in chiaro. Eso es al inicio. Quello è solamente l'inizio. Después Dopo debemos crecer dobbiamo crescere espiritualmente spiritualmente y en el conocimiento e nel conoscimento de la palabra de della Dios. parola di Dio, Que podamos trazar bien las escrituras che possiamo tracciare bene le scritture para no ser avergonzados. per non essere svergognati, Porque la Biblia también dice, perché la Bibbia dice anche, el apóstol Pablo le dice a Timoteo, l'Apostolo Paolo dice: procura con diligencia procura con diligenza presentarte a Dios presentarti a Dio como un obrero aprobado, come un operaio approvato, que no tiene de qué avergonzarse che non ha da avergonzarsi y que usa bien e che usa bene la palabra de verdad. la parola di verità. Eso quiere decir Quello vuol dire que no debemos quedarnos che non dobbiamo rimanere solo en el testimonio solo nel testimonio de lo que éramos antes y lo que somos ahora, dello che eravamo prima e di quello che siamo adesso,
sino que también debemos crecer perché dobbiamo anche crescere en el conocimiento nella conoscenza de la palabra de Dios. della parola di Dio. Porque si no crecemos Perché se non cresciamo en nuestro conocimiento de las Escrituras, nella conoscenza della parola di Dio, llegará el momento arriverà un momento que seremos avergonzados. che saremo svergognati. Porque Pablo le dice a Timoteo, Perché Paolo le dice a Timoteo, si sabes usar bien las Escrituras, se sai usare bene le scritture, no serás avergonzado non sarai svergognato y serás aprobado e sarai approvato delante de Dios. davanti a Dio. Yo he sido avergonzado algunas veces Io sono stato svergognato qualche volta, con algunos porque yo siempre he predicado el Evangelio perché io sempre ho predicato l'Evangelo, no? desde que era muy nuevecito, creyente. Da quando ero ancora giovane, credente. Era muy apasionado. Ero molto appassionato. Me subía a los micros a predicar. Io salivo ai pullmans a predicare, En las calles, en las plazas. predicavo nelle vie, nelle piazze. Siempre nos juntábamos un grupo de jóvenes y salíamos a predicar. Sempre ci riunivamo un gruppo di giovani e uscivamo a predicare. Y algunas veces E qualche volta nos encontrábamos con personas ci trovavamo con persone que sabían de la Biblia. che sapevano della Bibbia. Algunos eran religiosos Qualcuno era religioso y muchas veces me avergonzaron con la Biblia. e molte volte mi hanno svergognato con la Bibbia. Sí, muchas veces me sacaban textos bíblicos Molte volte mi tiravano fuori testi biblici, fuera de contexto fuori del contesto, para reforzar sus doctrinas erradas. per rinforzare le sue dottrine errate. Pero como yo no sabía la Però Biblia, come io non disconoscevo la Bibbia, fui avergonzado muchas veces. fui avergonzato molte volte. Y yo dije, necesito conocer bien las Escrituras. Era lì che io ho detto, no, ho bisogno di conoscere bene le scritture. El apóstol Pablo le dice a Timoteo, L'apostolo Paolo le dice a Timoteo, si tú sabes trazar bien las Escrituras, se tu sai tracciare bene le scritture, no serás avergonzado non sarai svergognato y serás aprobado delante de e Dios. sarai approvato davanti a Dio. Lo primero, o una de las cosas, cómo podemos ganar a otras personas para Cristo, Una delle cose che noi possiamo fare per guadagnare anime per Cristo es darle valor a la gente. è darle valore alle persone, Es porque la gente en el mundo no está acostumbrada a eso. perché la gente del mondo non è abituata a queste cose. Quiero enseñarte ahora Voglio farti imparare una cosa, lo importante que es en nuestra predicación del Evangelio l'importanza che c'è nella predicazione dell'Evangelo, el hecho de darle valor a la gente, il fatto di dare valore alle persone, de repotenciar la luz que ellos tienen, di ripotenziare la luce che loro hanno, hacer que la gente brille más. fare che le persone